andiamo a spaccare il puto la console del DJ di vita sgardiani mamma mia non mi fa salire prendiorman il tuo personaggino buona ragazzi questi è un evento nichto questo video benvenuti in questo nuovo gioco sul mio canale oggi giocheremo sulla sua parola LEGO Avengers ciao direi quello che dicevi te ma perchè c'è un Mayanna sopra grazie tor e qui se favo a Vegas che si è incazzata in moto eccomi partiremo dall'inizio della campagna poi faremo un paio di missioni assieme il mio potere che con cerchi di alto invisibile te cosa fai con cerchi? mi sa che tiri gli arpioni ma non è un arpione ah una freccia esplosiva hai gli spade laser? ma io me ne vado no muori lì dobbiamo costruire qua giù vedete ci sono dei pezzi staccati sto ricostruendo qua il generatore adesso lo faccio ripartire e si riapriva tutto hai studiato ingegneria? che bene allora abbiamo energia energia, nudizia, paura cade tutto ora devi fare il gancio sopra ma che vuoi? ma io salto no fermo guarda cosa devo fare mira là sopra abbiacciati no vedi bisogna fare il salto della ciao ho fame non c'è spazio per entrambi in questo modo che fa e io? e niente da rimanere indietro alla intanto mi debisce a te non c'è la spaccare tutta la base lo la dico anch'io no che ho provato guarda ora cosa faccio cosa fai adesso? guarda qui i tutti guarda attenzione tu facevi il figo guarda giù il cavo dai ma ti stai spostando dove sei? è che una cosa dica il suo gioco ragazzi è che la visuale è dinamica se il tuo compagno si sposta nella mappa ti fa casino ma io sono di vicino a te quante monete ora qua dobbiamo collaborare assieme facciamo la squadra genio io tiro il rapino e vieni qua vai tocco di squadra io tiro il giusto bunker adesso arriva Sasha che spacca ci pensa a Hulk sono Iron Man adesso sono Hulk è leggero è leggero spacca tutto qual è la mia abilità speciale non sparare a me grazie come no oddio c'ho il largeraser largeraser oh oh Asher non ne ho fatto niente se non me devo far tenere qui i legni là guarda eh sì cosa c'è mamma mia un'utenza e se hai letto in me vai levati levati slow motion della vita no sei morto io per dire non dile volete occhio c'è gente uccido tutti ricavoli che cazzo ti conosce questo zo ma dStop aiuto sì però dobbiamo staccare questo cosa qua mi è certo E poi dopo dei dati di laser Mi so Ah, che è sminata Oh Sviato che i ladri Bravo Ah, vabbè, vabbè Lanciare in moto, vabbè Che se ne fero Eccomi lì Sì, col bordello in là Vabbè, non è che i capelli ci siamo quasi, no? Oh, ma sto qua in cielo, mi ha rotto Si colpisco io, ma chi li conosce No, no, eccolo Vai, boom Come no? Ho tirato su una montagna Vai così Ah, ho deciso Eh, potevi dirlo prima, sì Eh, ti ho aperto uno spazio, così puoi entrare Mi sa che il fuoco lo puoi spengere tu Eh, fatti Vai, vado, vado, vado Sto costruendo il mio Oddio, cosa è un cararmato? Insieme stiamo costruendo Guarda Ma cos'è la trivella? Io voglio guidare, vai No, adesso lo faccio Oh, ma ti sono castrato E' rotta E' rotta la trivella Vai, tira su quel coso di davanti Basta Basta Ancora Vieni, qua c'è la roba No, bisogna fare così Non so cosa ho fatto Ahia Qua c'è una luce molesta C'è che ho rotto qualcosa Però lo stai costruendo in qualche modo Sì, è per te C'è la tua paginetta dello scudo Attivalo Vai Ah, ne ho avuto lo scudo Ok, ora devi fare Vai Che bestiaccia Perfetto, allora Cambiato un attimo lo scenario Adesso siamo tornati Iron Man e Capitano America L'Iron Man deve uscire intorno al cottage Lo faccio io Iron Man Non lo so Capitano America devi spaccare i blocchi sotto Io faccio Iron Man, ragazzi Iron Man sono io qui Quindi Made in Cina Ma non è vero Ok, la barriera del cottage è andata giù Dobbiamo spaccare quelle torri che vedi Vedi? Così là che sparano laser a me Tu devi uccidere gli omini e spaccare le torri Ma sì, non è un problema Io ti posso dare la copertura all'alto Ma non per molto Ma non ti dico quale In Cina America non ha bisogno di coperture C'è il suo scudo che è proprio veduto Io intanto c'ho un raggio laser della morte Che gira a 300 sostanziali Boom E il primo è saltato Torri sto prendendo contro l'aria, aiuto Ce la fanno Non mi fa salire Vai Prendi Iron Man è il tuo personaggino Però è il punto dove devi costruire qualcosa Qua Ci sono le lucette Faccio le lucette e devi costruire Prendiamo unite Questa leva la spinta da questo lato Si gira il raggio Doveva distruggere tre torrette Ahia C'è un maledetto dietro Attiviamo questo Boom Potere Al nostro lanciamice Ma è un mortale Boom Così c'è il vero percorso E possiamo andare a distruggere Dai Ma ci sono Ok La prima è presa Boom E adesso Ma lo mettiamo Sono di squadra assieme comunque Ma io sento la competizione Che è una è Ora butto giù anche la seconda Aspetta Abilare la realtà Boom Assembliamo Sto tubo qua sopra Così possiamo aggrapparci Ah per cui Così abbiamo liberato l'ultima strada E la piscina E le hai dovette Aspetta un attimo Sto andà Mi sciocano i pepe Guarda ora come spacco tutto Si è levato lei Il botto L'ho messo sulla sentinela Ma la pianta Perché c'è una pianta che ti segue Ah lei è la gemella Quella Quelle poteri mentale Non dobbiamo combattere lo spazio Attraverso solo l'iperspace Ma sono tutti ammazzato qua Si disperano in fondo In realtà questa è solamente una allucinazione che sta subendo Iron Man Mission complete Bevo Bella Prima di fare la prossima missione ragazzi Giochiamo un pochino Qui nel Vuole una dogger signore Vuole una dogger signore Quanti sono Vuole una dogger Sai cosa non piace una step I semafori Io i semafori li picchio a mani nude Altro che te C'è l'ambulanza aspetta Quello è per gli amici che lo sto ammazzando io Volentare l'ambulanza Oddio Cosa sta succedendo Ruba Mi sa che è pericoloso Mi sono venuto Mi è notta Mi fa qualche compagnia Ma cosa è così? Hai ucciso una povera persona L'hai infilata nelle scale Ma stai sparare Gare abusive Oddio c'è una lampa No Che fegata Eccola Eccola Simona Basta direi che è il momento di tornare le missioni Ma le faccio tutte Un assassino Ragazzi qua siamo dello spazio Prima di questo Sceglie tutte le missioni Che abbiamo già fatto Di qua Questa è un altro salvataggio Che abbiamo già giocato Di qua Di qua Di qua Quella di Loki L'altra Brava Ok Ora facciamo una partita libera Così possiamo scegliere i nostri giocatori Io so già qui scegliere Io prendo Thor E io prendo Arrum Arrum Vedete ragazzi che cambiano tantissimo tutti i giocatori E perché ci sono tantissime pagine di personaggi A bizzefro Cioè sono tantissimi Troppi Ovviamente tutti da sbloccare giocando Noi abbiamo sbloccato questi per adesso Ma mano è davanti alle missioni Sblocchiamo Vai andiamo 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 a spaccato sotto Eccolo Eccolo The boss The king Eccolo The boss Ma questo simpatico Però l'unico che conosco è quello che prende quando stai male Lo dà sempre mia mamma Non è quello No non è quello Comunque tira sulla gente morta Cioè è una brava persona Vai andiamo insieme Ma sai quanto bene io Sono tipo zombie Ma sei a tutti Deccali Sto ammazzando tutti E tra i ragazzi E visuale che figata Se io giro intorno a Surry Cambia di continuo Becco Fali le pali di testa Scegli Sono sceso C'è da costruire Vedi abbiamo spaccato le scatole Adesso ti scontriamo sempre Aspetta Tiro su un macchinario E l'ammazziamo Sta scambializzando la vista Approvato Diventavo verde La ricasca tipo Non so Qualcosa addolta L'ho detto Container Sce l'ha spaccato quindi Ti facciamo cadere addosso Poi E' morto No Si è smaterializzato Ti limita Sgardiani Mamma mia C'è un po' Non c'è una combinazione Su Giù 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 Vai L'otto E' sei l'ultimo Serve un altro personaggio Per fare questo Che figata Però aspetta Per andare avanti Ci serve un altro Sì Giocatore Ci serve quello lì Con gli occhialoni Ah occhio di falco Basta da dirlo Gensh penso Faccio il vetro E' passata Treva Attivata Ah su di mano Quindi la pressione Fatto qualcosa All'impianto Tac Ah ok Questo è lo stagione Sicuro Perché al centro Era aperto il portale Ora fa arrivare la morte Più totale Morite Sono coche Sono pantanze Ci stai iludendo Io ci so Ed è qui il momento in cui Occhio di falco Diventa definitivamente parte di loro Intanto è più di si ruba il tessera Questo è il dottore Sempre col milkshake in mano Mi beve anche Spucchettino E via Ma lo vedi che sta tirando addosso i fiori Ma cos'è? È il dottore hippie Ma non è un problema quello Fammi caricare aiutami Vai Vai così Vai Fai le sode Wow prima io È la console del dj Fa lo scan di nuovo come prima E non si è abilitato ad aprire la porta Ah perché non sono dello shield noi Eccolo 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 Sono furi vai Se le furi non è dello shield Mi mangio le mani E infatti Guarda come te lo dico Dobbiamo montare quella macchina E buttare giù la porta Il camionetto dello shield Boom E più di lui GZ Le moto Le moto Ci è schiantato Perché era finita la macchina Mancava dei pezzi Ah la torretta dietro Ma possiamo andare Vedi Guidoio Ah io stai vandovi Poi se hai Ma è sparinissima Hai bisogno della macchina Tutte due Tutte due Ah Guarda come si fa Vai spara però Spara Boom Ma ha cambiato adesso Ma qua Siamo diventati due donne Ci penso io Spara aspetta Spara Spara Ma lo spai anche te mi sai Non lo fai così tanto slavo Ancora Quello che è Quello stessa E tanto l'ho recuperato Vai così Lo speronamento sta per partire Boom Faccia la faccia Riece Dove sparare? Ma cazzo che si sai Ma c'è una banana Ma che è? Ma non so Siamo dentro marcia Ok Davide se lo vuoi Davide vai Macchina pure Uh Ecco Quello elicottero Esplode il palazzo Esplode tutto Risucchio generale Energia E tanto noi ci rimette alle perle Qua sotto Maracca e burattini No che è scappato Ah ma c'è i fiori Non fa niente Come ne firma E anzi cade Ma guarda quanto è felice Che il pilota Ragazzi E questo lì è terminato Abbiamo finito il livello Se vi è piaciuto questo gioco Trovate innanzitutto Un video Su canale di Vegas E se vi va Potete comunque acquistarlo E giocarci con i vostri amici Se vi è piaciuto un pollice in su Condito Se vi è piaciuto un pollice in su Se vi è piaciuto un pollice in su Se vi è piaciuto un pollice in su Se vi è piaciuto un pollice in su